S ratios Sei un panzone ma rega ma... C'è il K-7 e... è silenziatore... no! guarda! FINDUS! ah ok eamo sotto o sopra? Sotto, sotto, vai sotto Prendo io? Ok, vabbè, sono andato solo io sotto, aspetta, vengo sopra Prendo io, eh Vado sopra control, raga, io sopra B Ok, passate per A gli altri, se dovete andare a sinistra No, uno deve andare in verde con l'altra Vado io, vado io, vado io, vado io, vado io, vado io Allora, vado io, vado io Eh, questa cosa non si può fare Perché uno deve andare in control Perché uno mi lascia addosso Da tre, due, uno Va sopra la finestra di control E mi spara Eh, non l'ho visto, stavo io, stavo io Ecco, sopra Un altro davanti a me Ah, si è buttato Si è affacciato What the fuck, ma ho inshottato da un chilometro Ciao, Leo Ciao, Luca Vi guardo blu, vi guardo blu, vi guardo blu Non guardate blu, non guardate blu Uno va sopra control Sopra control Filippo Su B, su B, su B Sento Uno sinistra e uno su B Abbiamo perso, bravo Mi sposto Sì, c'è uno davanti Vi ho rotto il culo Forse va sopra control Sotto di Luca L'hai visto, l'hai visto Bravo, Luchetto Bravo, Luca, bravo Luca Un altro Ragazzi spogna troppo Viene da blu, viene da blu Guardo verde, guardo verde Filì, guardo verde Ti muove Eh, vera blu Ho messo la da me Uno sopra control Si butta, si butta da sopra Preso Aiutatemi, raga L'hai visto, l'hai visto L'hai visto Sono andato in verde, raga Nasco una sinistra Bravo Ti manco dentro io, Leo Ma cazzo sei morto, zi Non ero neanche one shot Uno sopra control, raga No, vabbè, non ti capisco Uno sopra control Uno dentro Non gli sono arrivati i colpi, raga Mi sa che è lost Uno sopra control Uno sopra control Uno sopra control Un shot si è buttato È morto, è morto, è morto L'ultima, l'ultima L'ultima è dentro Guarda una stunna Stunnati Sono stunnati Lo stunnati Ah, sono morto Si è buttato di sotto Uno blu Uno sotto, uno blu Firmiamo, non gli spara Ah, ok, Leonardo Allora rimango su Prova Prova a prendergli c Due morti Due morti Ora, ora, ora Agite ora Agite ora Tre morti Tre morti No, ha stunnato blu Le danno ad andare Eh, scusa, ho sbagliato Stavo vedendo se c'era qualcuno Che arrivava L'ammazzo in blu L'ammazzo in blu, Leo Preso Bravo, bravo, bravo Chiamamelo Chiamamelo Che non me ne ero accorto C'è sotto di me Preso Oddio Vai, vai, vai Stunnati a me Guarda, Snake Guarda, sotto te Sono stato a vedere Uno sopra a sinistra E uno sotto Dove sono morto io Ce l'hai davanti, Leo E' uno dietro Uno a sinistra Turnalo, turnalo Turnalo, turnalo, Leo Sono in a di nà Una in a di nà No, eh C'è uno contro Mi è venuto a prendere Forse la sua C'è uno verde Verde Sta laggando ragazzi Sì, sta andando a spazio Sono andato io Su, sono andato io Su, prendici Prendici, prendici Vai, vai, vai Eh, sono andato pure io Bravo C'è un altro Bravo Ma come è regatore Mamma mia Sono bravo, regà L'ha preso L'ha preso La riprende La riprende La riprende Va bene Sono in tre, raga Sono in tre Uno è sopra Sta andando verso C Preso io Go È il momento È il momento Mi butto Mi butto Mi butto pure io Lì è morto Vieni sopra Ah, ok Uno in verde Uno in verde No, vabbè In verde a destra E uno a destra Forse Sopra No, merda Uno mi ha corsa addosso Va sopra Va sopra control Sopra control Ok, ok, ok Lo stanno a prendere Uno dietro di me Sopra Leo Camper Leo È spawnato in verde Ok, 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 ok Preso Un altro Sono one shot io Preso C'è solo un in B C'è solo un in B Let's go, Frito Fermo, fermo, Frito Sopra, sopra Fili Fili davanti a noi Grazie D'altro non lo riesco a prendere È one shot Fili Dai agisci te Destra Destra Bella Ok, bella È morto È morto Go, baby Sopra Era molto indeciso No, ce l'hai sotto Era molto indeciso A destra, regà No, vabbè Ma state giocando in tre Assurdo Dai, non gli arrivano i costi Sopra, sopra Sopra, sopra, sopra Sta sopra da loro Sopra da loro Perdiamo B Non ce ne sta un Meno due sua Stornato, go Ora Guarda Luca come saltella Dopo che casca Guardate Qua sinistra, sinistra Che destra No, dietro, dietro Dietro Fatta la tripla La tripla De spalle Guarda Guarda Ma che volete Sta cosa È l'utore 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 Ah, me non l'ha massato No, regà Non è niente Non è niente proprio Dove riappiare 10 volti Non è niente Non è niente Colpi Ridicolo Ridicolo In prefire Ha traccato colpi Porco due Vedere Sean Let's go Pensa che su One Il vector è meglio però Dato che su One È tutto diverso Cioè Penso sia una questione Più che altro Riguardo il Il netcode Perché è proprio diverso Il gioco Pure visivamente Quando ci gioia Comunque Vado su C Mi fai piaci Ci sono io L'ho lasciata Sì sì L'hai lasciata L'hai lasciata Riuscita da rima in tempo Dove stava? Sotto terra Sotto terra Sono subito Sono subito Sono subito Sotto le scale Sotto le scale Dove va? Ah Un altro Un altro subito Un altro subito Preso Presi Presi Un altro ancora Un altro Ma basta Luca Passa Ci sto io Ci sto Ci sto Ma me sale Ma me sale Dovete aiutarlo Sopra la flag Dovete aiutarlo Sopra la flag Dovete aiutarlo Dovete aiutarlo Dovete aiutarlo Oh my goodness Oddio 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 Sotto terra Sotto terra Continua a lavorarti Da sinistra Sotto terra Sotto terra Sotto terra È tipo la terza volta Che mi uccide Un altro mi sa No Oddio Un altro Un altro Un altro Sotto terra Non è morto A sinistra Non è morto A sinistra Aspetta Leo Ti potrebbe venire da là Da sopra Leo Check this out Andiamo motherfuckers Vado su Arika Vado su Arika Vado su Arika Vado su Arika Io ho una granata in blu Fermi Fermi Sono blu Questo è io su Arika La prendo io La ripresa Inietreggia un po' Inietreggia un po' Quello che sa Vado io Vado io Vado io Vado io Sì sì Mi sta andando Sì sì Ci penso Io l'ammazzo L'ammazzo io Succeso L'ammazzo io C'è uno su C Ragazzi uno su C Camperato Va preso Sta andando a P.A.C Sta andando a prender C Bravo Bravo Luca Riprendila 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 Rina sconinati Rina sconinati Guardo la destra Comunque bisogna sfruttare La destra della mappa Che non si usa mai Sopra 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 Un altro Contro Ho preso Contro Il contro l'ho preso L'ho preso Contro Mi ha preso quell'altro Vado su Vado su Sono andato Snake Io sono andato Sotto Eh penso sia Snake Questo Le ho davo Fermo Ah ok Abbiamo perso Bravo Un altro Un altro Un altro Un altro No un altro Corridoio blu Che cazzo Corridoio blu Corridoio blu Gli ho sparato in prefire Vaffanculo Vai gliela tagliere a Vai gliela tagliere a Eh sto andato Sto andato Aspetta che facciamo due kill Leo Nascono dal lato Nascono dal lato Di contro Nascono dal lato Di contro Uno l'abbiamo preso C'è un altro C'è un altro Preso vai ora Leo Ora Leo No bravo Prendiamo Eh la pia uguale Uno su C Uno su C No niente Uno su C Sotto controllo L'ho presa L'ho presa L'ho presa La prende La prende Vai su B Vai su B Vai su B Penso io a quello in C Aspetta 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 No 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 Non gli arrivano i colpi Osto di merda Osto di merda Non gli arriva un cazzo Regà Vabbè la ripiena tu Vai via Vai via Vedo uno No Luca sotto Luca sotto Blu va blu Va blu Blu Luca Luca No ti vedevo girato Dall'altra parte No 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 Preso Aspetta stai vivo Si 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 L'ho stunnato L'ho stunnato L'ho stunnato No c'è uno Dove sono morto Dove sono morto È nell'angolino Che vi aspetta Ok l'ho visto L'ho visto L'ho visto Vai Leo vai Nell'angolo Non sapevo che ce n'era uno Nell'angolo Regà rinasco a destra In verde No in blu Regà Non gli vado in C Non gli vado in C Mi butta giù eh Frito Frito difendimi Difendimi Guardo io là Guarda dietro di te Guarda dietro di te Eh nient Mannaggia Mi ha preso Siamo agli scoccioli Porca madonna Si parla Stavano eh Ma ci volte le obrella A me c'è qualcosa Negli spawn Comunque Lug Lug Non so come sono morto Mi sono ritrovato morto Raga Comunque si Muoglio sempre a caso Vabbè Ti cazzi Guarda no Io ti prego Io ti prego Io ti prego Non so perché Non mi piace La classe che uso mai Non mi piace mai La classe che c'ho Che falle Guarda che è un problema Comune Io non riesco a trovare Una cosa decente